Bene, allora, io ho fatto un PowerPoint, devo ammettere che l'origine di questa conferenza o presentazione è una volta che ero in macchina, prima in Grecia, un gruppo di ragazzi, alcuni qui presenti, mi hanno chiesto se io pensavo chi era più perfetto, se il maschio o la femmina. E io ho dato la risposta che penso da molto tempo, no? Poi un'altra volta in macchina con Solfet, Lucia, la stessa domanda e la stessa riflessione. Allora Solfet mi ha detto, padre, potrebbe dirlo alle ragazze? Sì, ma sono più o meno rimasto lì, a quella volta in macchina. Non è che ho studiato, non ho avuto molta occasione di studiare, ho fatto qualcosa, però sinceramente non mi sono preparato come vorrei. Lo dico perché mi sembra che il tema è molto importante, cioè meritava che io mi preparassi un po' meglio e in queste cose comunque di solito se a volte mi posso bloccare perché non mi sono preparato, a volte no, a volte non prepararmi mi sblocca, dipende, quindi pregate perché io mi sblocchi. Altra cosa, io vedendo un po' il programma penso che alla fine dirò le stesse cose che avete sentito magari in altre maniere, no? Bene, io volevo iniziare con questa foto, con questa immagine del patriarcato che dicono che regna oggi, ma la mia domanda è se quello che regna è questo oggi o questo, femmine violente, diciamo. Diciamo, voi sapete, tornando all'esempio di prima, l'autorità si può corrompere in due modi, no? L'autorità che avrebbe il maschio si corrompe in due modi. Con l'autoritarismo, come questo me l'ha spiegato una volta molto bene padre Buela, una volta che ero con lui da solo, dice, la persona autoritaria è una persona che corrompe l'autorità che Dio le ha dato, no? Questo è un esempio di autoritarismo, sarebbe con il baffo che domina le altre, che maltrattano la bambina. Dice, ma c'è un modo peggiore di corruzione dell'autorità che è non esercitarla, che è nel caso nostro, nel caso dei maschi, la mancanza di virilità, per la quale uno è pronto a sopportare, a resistere, anche interiormente, a farsi carico o della donna o dei figli o dei problemi, e quindi c'è questa fuga da parte dei maschi del sacrificio. Io penso che non è tanto questa la situazione, ma è la seconda, no? Dico, forse c'è anche questa in qualche settore. In Occidente mi sembra che il problema è piuttosto l'altro, mancanza di virilità. E perché inizio con la virilità, se questo è un incontro per le ragazze? Perché vanno insieme, no? La donna virtuosa aiuta a che il maschio sia virtuoso, il maschio virtuoso aiuta a che la donna sia virtuosa. La donna non virtuosa aiuta che il maschio, o fa a volte che il maschio non sia virtuoso. Il maschio non virtuoso fa a volte che la donna non sia virtuosa. Bene, parleremo un po' di femminilità soprattutto e parleremo della sua grandezza, della sua dignità. Cercheremo di collocarlo nella dignità che le corrisponde e faremo un paragone alla dignità che le corrisponde al maschio e forse potremo discutere chi è più perfetto, se il maschio o la femmina. Anticipo a tutti che la mia teoria non piace né ai maschi né alle femmine, quindi non mi preoccupate. Iniziamo con questo, tutto dipende dal fine, no? Perché Dio crea per esempio la femmina? Perché diventi così, per esempio? Perché diventi così, che si approfitta del maschio, il maschio spaventato, lì, e l'altra che lo scuote e le prende i soldi. A volte anche donne brave, donne buone, dicono sì, io vorrei uno che sia pieno di soldi, così. E tu già dici, lì c'è già una malizia, già c'è un problema di fondo che io vi dico è grave. Vi sembrerà di no. Adesso l'altra immagine è che davanti a un uomo muscoloso così cattivo la donna comunque lo affronta, no? Oppure le mostra di fare anche i punti, diciamo. Per esempio questa immagine, il ragazzo le offre i fiori, la ragazza lo rifiuta. Allora, voi se il ragazzo non vi piace, rifiutatelo, per carità, non sto dicendo che sta male. Quello che sta male è dire, ecco, fallo capire, che soffra. Allora, se questa immagine piace troppo, è un problema.
problema di femminilità. E io vi dico, care ragazze, in fondo è un problema un po' grave. Cercherò di spiegarvelo perché è grave. Gioire quando la donna fa soffrire il maschio. Io non dico che il maschio fa bene quando fa soffrire la donna, ma che la donna gioisca quando si fa soffrire il maschio. Questo è l'ideale per cui siete femmine, per cui avete i doni che avete, e per far soffrire il maschio e per sottomettervi al maschio autoritario, neanche, ma molto di meno è per far soffrire il maschio. Questo potrebbe essere un ideale di donna o no? Lo si vuole o no? Una donna stanca, sacrificandosi per il bene di questo bambino, per amore, cioè la stanchezza di chi ama, no? Una donna che ama il figlio, che ama il marito. Dipende, ci sono tante possibili ideali di donna. E voi, probabilmente, consapevoli o meno, avete scelto già uno di quelli, o più di uno, in qualche maniera, no? Vediamo, noi possiamo avere di questa situazione una visione, per esempio, sociologica, non so, a livello di statistica, conclude tale cosa. C'è una visione che è più profonda ancora, che è per esempio la visione, possiamo dire anche biologica, forse, ancora più profonda sarebbe una visione filosofica del ruolo della donna. Quindi dipende dal punto di vista lo si guardi, si ha la visione più la radice, più profonda di tutte. E noi lo vedremo, cercheremo di capire quello che sto dicendo dal punto di vista più profondo in assoluto, un punto di vista che è talmente profondo che ci supera, che è la fede. Cioè è quello che Dio ci insegna su che è la donna e che è il maschio. Non su mi piace, non mi piace, o deve essere una donna. Scusa. La nostra intenzione è questa, è non inventarci delle cose, ma andare alla visione che Dio ha, perché Dio ha creato l'uomo uomo e la donna donna. E quindi la nostra richiesta è a Dio, che è la donna, che è il maschio. Io però, che già la teoria forse già l'avrete sentito, già sarà stata detta, io voglio ricordarvi alcuni principi di San Tommaso che potrebbero aiutare in qualche modo. Natura non deficit innecessaris. Pronuncia antica. Allora, Dio crea per un fine. Quindi alla donna la crea donna per uno scopo. Al maschio lo crea maschio per un altro scopo. All'insetto lo crea insetto con un fine. Bene, a ognuno però, perché possa raggiungere quel fine, gli darà il necessario per raggiungerlo. Sì? Quindi, qual è il fine che Dio dà alla donna? Bene, Dio le darà tutti i mezzi perché la donna possa compiere questo fine. Sì? Qual è il fine del maschio? Bene, Dio le darà tutte le caratteristiche perché il maschio compia questo suo scopo. Quando la donna dice i maschi sono deficienti, no, alcuni sì. Però non che Dio ci ha fatto deficienti, diciamo che ci sono maschi deficienti, sì. Che il maschio sia deficiente, no. Potrei mettere esempi di frasi dette con molto affetto da mia madre quando ero piccolo, però no, quello già è grave perché Dio veramente dà tutto il necessario e quindi il modo di pensare di un maschio è perfetto per lo scopo che è il maschio. E quando i maschi dicono le donne non capiscono, anche è sbagliato, cioè è contrario alla ragione dire una cosa del genere. No? Mi seguite fino a qua? Dio anzitutto crea per un fine, ogni agente agisce per un fine, per uno scopo. Bene, quando crea la donna la crea con uno scopo, ma darà alla donna tutti gli strumenti necessari per poter raggiungere questo scopo. Lo stesso farà con il maschio, lo stesso farà con il cagnolino, lo stesso con animali, con le piante. La natura non manca di ciò che è indispensabile per sopravvivere d'accordo alla propria finalità. Bene, andiamo avanti. Un altro principio che seguiremo.
corruptio ottimi, pessima, pessima. Che significa questo? Che significa in latino? Chi lo sa tradurre? Sicuramente gli alunni della nostra scuola, però magari... La corruzione dei migliori è la peggiore, è pessima, diciamo, più perfetto è un essere, se questo essere si corrompe è peggio di tutti. Mettiamolo un esempio. Nell'inferno ci sono anime, ci sono diavoli, c'è anche Satana, sì? Secondo voi, in quanto alla corruzione, chi è più corrotto, Satana o una persona che è nell'inferno? Satana, perché? Perché era più perfetto. La corruzione delle cose più perfette, lo ripeto, la corruzione di ciò che è più perfetto è peggiore di quello che è meno perfetto. Si capisce questo? Più o meno? Ripeto? Mettiamo altri esempi o si capisce? Si capisce? Perché quando si discute il maschio è più perfetto o la donna è più perfetta? Guarda che se noi diciamo che la donna è più perfetta, diciamo anche che la corruzione della donna è peggiore che la corruzione del maschio. Se io metto due persone virtuose, un maschio e una femmina, ma io dico che la femmina è più perfetta, sono virtuosi, allora la femmina perfetta, la femmina virtuosa è più perfetta che il maschio virtuoso. Ma se io dico che la femmina è cattiva, è più cattiva che il maschio cattivo. Siamo d'accordo fino a qui? Se non mi capite poi alzate la mano, perché io... Le cose sono più elevate a seconda del fine, ricordate questo, perché se diciamo che da un fine diverso, qual è il fine che dà il maschio, qual è il fine che dà la donna? Quindi la perfezione di un essere dipende dal fine per cui Dio lo chiama. Mettiamo l'esempio, questo legno di questo tavolo, sì? È lo stesso legno, lo stesso materiale che usiamo per accendere, per esempio, un camino, no? Quale legno è più perfetto? Quale legno è ordinato a un fine più perfetto? Il legno a essere bruciato o il legno che è destinato allo studio? Allo studio. E se quel legno è il legno della croce, che è una reliquia davanti alla quale noi ci inginocchiamo, o una statua religiosa, per esempio, davanti alla quale si prega, il legno acquista un'elevazione. Sì? Perché? Per il fine. Il materiale è uguale, il materiale è lo stesso. Il fine lo eleva più o meno. Sì? Bene. La corruzione delle cose più elevate è peggiore di quelle meno elevate. Una mamma che abbandona i suoi figli è molto peggio di una cagnolina che abbandona i suoi cuccioli, no? Evidentemente. Bene. La domanda è chi è più perfetto tra il maschio e la donna. Però prima di entrare in questo ambito vi ricordo che esistono certe distinzioni che io faccio in maniera analoga, perché non è uguale, ma analogamente. Non sempre si può distinguere sotto lo stesso aspetto una cosa come più perfetta dall'altra. Per esempio, che è più elevato, una discussione vecchia anche tra noi, l'intelletto o la volontà? Beh, il padre Fambro dice che c'è un aspetto formale, diciamolo così, nessuna filosofa si scandalizzi, facciamolo così, sotto un aspetto astratto, in generale così, sarebbe l'intelletto, invece sotto l'aspetto reale, che è l'aspetto sul quale un filosofo lavora, è la volontà, no? Ma alla fine, per noi, sono alla fine due principi dello stesso atto libero, quindi si può distinguere uno più perfetto dall'altro? Sì, però sotto qualche aspetto uno sarà sempre più perfetto dell'altro, non è che sarà direttamente uno che esclude l'altro, non sono, la donna è più perfetta o il maschio? Il maschio è più perfetto, allora la donna si trova giù, no, in alcune cose sarà più perfetta la donna, e se fosse al rovescio anche, sì? In qualcosa il maschio sarà più perfetto della donna,
in altre la donna sarebbe perfetta al maschio. Bene. Fondamentalmente dobbiamo capire che stiamo parlando di complementarietà. E io non sto parlando della donna e un marito, sto parlando della donna e in generale dei maschi, di tutti i maschi, del papà, del fratellino, del nipote, del sacerdote, del papa, che ne so. Evidentemente dopo parleremo di Gesù Cristo, no? Già abbiamo detto qualcosa nella messa. Per esempio, l'importante è che l'uomo e la donna non devono essere in discordia. Se noi mettiamo questa discussione, chi è più perfetto, il maschio o la femmina, la mettiamo a livello già di discordia, tieni, siamo, già non si è capito. Sì? Per esempio, la donna può offrire un mate e le fa un bene, è un aiuto così bello, così perfetto, così santo. Non è un esempio, non volevo... Forse avete bisogno della mia spina, però. Bene. Roberto Marchesini, quando parla della virilità, riporta questo esempio, narrato da Tito Livio. Una volta nel membro dell'uomo, constatando che lo stomaco se ne stava ozioso, le mani che mangiano, la bocca che mastica, lo stomaco riceve, punto. Allora era ozioso, allora ruppero con lui gli accordi e cospirarono tra loro, decidendo che le mani non portassero cibo alla bocca, né che portato la bocca lo accettasse, né che i denti lo confezionassero a dovere, ma mentre intendevano domare lo stomaco, a indebolirsi furono anche loro stesse. Il corpo intero giunse a deperimento estremo, di cui apparve che l'ufficio dello stomaco non è quello di un pigro, ma che una volta colti distribuisce i cibi per tutte le membra, e quindi tornarono in amicizia con lui. Così Senato e popolo, lo scopo è riferito a Senato e popolo, come fossero un unico corpo, con la discordia periscono, con la concordia rimangono in salute. Poi avete lì Eva e la Madonna. La discordia fra Eva e Adamo, hai mangiato dell'albero, e la donna che tu mi hai dato mi ha fatto mangiare, è stata lei. Invece Maria aiuta Cristo nella stessa redenzione, perciò se la donna non è d'accordo con l'uomo, non è d'accordo, non sto parlando di marito e moglie, ripeto, sto parlando di essere d'accordo, di essere complementari nella stessa cosa, no? Perciò insisto, la donna, la ragazza con lo zio, con i padri con le suore, e così via, no? Non sto parlando solo della vita matrimoniale qua, sto parlando in generale. Perciò dico, anzitutto noi non dobbiamo fare di questo incontro sulla femminilità qualcosa che si opponga alla virilità, no? Al di là di scherzi, al di là di battute che si possono fare, basta che siano battute simpatiche, però è importante partire da qui. Bene. Con questi principi passiamo alla visione teologica, quindi alla visione che Dio ha dell'assunto, e quindi sarebbe difficile metterlo in dubbio, no? Adesso mi sono sbloccato, guarda. Questo è il padre Orazio Bocor, che è un sacerdote argentino, che io avevo letto tempo fa, alcune sue considerazioni molto interessanti. Diversità fra l'uomo e la donna. Vediamo se riusciamo a stabilire alcuni criteri per cui uno è superiore all'altro. Allora, vediamo. Alla fine lo scopo è lo stesso per tutti e due, no? Quindi in quanto al fine, sono stati creati per la fruizione di Dio. Voi mi direte no, è stato creato per la gloria di Dio, diciamo noi. Padre Marcello Latanzio, che era un possibile candidato a questa presentazione, che alla fine non è potuto venire, ho parlato con lui in un corridoio, ci siamo trovati 2 minuti e abbiamo parlato della fruizione di Dio. Sì, so che è strano, però è stato così veramente. Lui mi spiegava questo: quando San Tommaso parla dell'uomo ordinato alla visione beatifica, alla visione che lo rende felice, la visione di Dio faccia a faccia, San Tommaso lo colloca quando l'uomo è in questa vita. Quindi in questa vita noi andiamo verso
la visione di Dio. Quando San Tommaso parla di quelli che già sono con Dio, non parla così, ma parla di fruizione, cioè godere di Dio, cioè e gioire della gioia con cui gioisce Dio. Sì? E perciò Dio ci crea, perché Dio è eternamente felice, no? Ci crea per questo, per la felicità sua, per condividere la felicità con altri. Perciò siamo stati creati per questo, per godere di Dio, per fruire di Dio. Sì? Allora, alla fine, la dignità è allora, per godere la fruizione di Dio, per il maschio e la femmina, Dio ci crea a sua immagine e somiglianza, ci crea, ci redime a entrambi, non redime solo a uno, non redime solo un uomo, ma c'è la Madonna a collaborare in maniera stretta, no? Quindi sembrerebbe qui che non c'è distinzione. Evidentemente non c'è distinzione in quanto alla dignità, in quanto al fine comune, al fine più alto. Quindi in ogni caso la perfezione va ricercata in altri ambiti, in ambiti secondari. Vediamo, io vi do argomenti a favore dei maschi. Il maschio più perfetto della donna. Perché? Perché il maschio ha una conoscenza più astrattiva, cioè non si centra sul singolare, ma sul universale, no? Quante filosofe femmine esistono? Ci sono, però poche. Quanti filosofi maschi ci sono? Quasi tutti. E quindi è un modo di trovare una verità che fa poi da guida, da criterio, e questo è un modo di pensare più perfetto di quello che avrebbe il maschio. Non è tanto così, però intanto ve lo dico così, vi provoco un po' alla rabbia. Ma, altra cosa, Dio si è fatto uomo, maschio. Fine. Fine della discussione. No? I sacerdoti siamo maschi. Se volete essere sacerdoti non potete, mi dispiace. No? Eva è stata creata per aiutare l'uomo e quindi è un fine subordinato, secondario. La missione c'era l'uomo, la donna deve solo aiutarlo all'uomo. Una porta qua. No. Poi il maschio è fatto dal fango, da solo, senza aiuto. La femmina è la costola di Adamo, quindi vedi come dipendono da noi le femmine. Dipendono al 100%. Tutto quello che ho detto è sbagliato. Così già. Vediamo. Dio dà destinazioni diverse a Adamo ed Eva. Adesso parlo sul serio. Adamo deve guidare, cioè deve conservare lo stato di innocenza, lo stato di grazia e trasmetterlo agli altri. Sì? Quindi questo è il suo scopo a livello di creazione, il suo scopo è dominare la terra. Sì? Adamo dà i nomi alle cose, quindi lui, Adamo, in qualche maniera, è il re della creazione. No? Perciò gli animali, la terra stessa, la creazione, deve essere dominata da Adamo. Eva, abbiamo detto qualcosa oggi, è destinata per aiutare Adamo. È una missione, una destinazione molto più interiore e molto più spirituale come fine. Il fine di Adamo è più esteriore, sì. Conservare e trasmetterlo ad altri, sì, ma non per virtù, non tanto per amore, semplicemente per una questione di generazione, se si vuole, no? A modo di guida, sì, il fatto di dominare la terra, dominare anche le situazioni, perciò il maschio, diciamo, in quanto allo stato d'animo più stabile, necessariamente perché deve decidere le cose in maniera più razionale. La femmina invece è aiutata direttamente a un'opera di carità, a che Adamo sia sostenuto, aiutato, incoraggiato, rallegrato in quelle cose in cui fa fatica. Voi mi direte, questo è un fine subordinato. Cari ragazzi,
aiutare l'altro significa, già indica una perfezione superiore all'altro. Se un bambino deve imparare, gli insegna un maestro che è superiore al bambino, cioè che già possiede le cose per cui lo aiuta, no? Per esempio, ognuno di noi ha un angelo custode che è a nostro servizio, ma un angelo è a mio servizio, quindi è inferiore a me o è superiore a me? Il mio angelo custode è superiore a me? Sì. Sì, ma è a mio servizio e dedica tutte le sue forze ad aiutarmi. Bene, che la donna sia destinata ad aiutare Adamo, nella logica mondana non funziona, nella logica cattolica perfettamente dovrebbe indicare una maggiore perfezione, cioè Dio la costituirà alla donna con tutti gli atteggiamenti interiori, perché la sua missione è interiore, di un modo di pensare interiore, un modo di amare superiore, perché dovrà dedicarsi ad amare, no? I padri della Chiesa, perciò, dicevamo oggi, dicono che la donna sia stata creata a immagine e somiglianza dello Spirito Santo, che è l'amore. Io vi parlavo prima che l'uomo pensa in maniera più astratta, e forse sì è un modo di pensare che in alcuni aspetti è più perfetto, ma che è più perfetto, conoscere o amare? Ui, che è più perfetto? Tiene una pincita. E mi manca dopo, scusa la pincita, no? Che è più perfetto? Ma non mi avete risposto. Amare. Amare? Però nessuno ama quello che non conosce, no? No. Ui. Un momento difficile. Ah, guardate quello che c'era là dietro. Ecco, fatto. Perfetto. Come? Bene. Evidentemente la donna è già per costituzione più spirituale che Adamo. Il padre Bojorge dice, avete pensato che il serpente parla non con Adamo, ma parla con Eva? Perché alla fine, io vi dicevo, qual è l'origine di Adamo? Il fango. Eva, la costola di Adamo. E quindi di che materia è fatto Adamo? Di fango. Di che materia è fatta Eva? Di che materia è fatta Eva? Da un corpo vivente. E qual è più perfetto? Il corpo vivente del fango solo. È così, anche se è del maschio, però è più perfetto del fango almeno. Cioè, era già un corpo, Adamo era già vivo, già aveva l'anima. E quindi, tirando fuori dalla costola di Adamo la materia per creare Eva, Eva è creata già con una materia che possiamo dire più spirituale. E perché parla Satana? Il padre Bojorge dice che Satana vedeva Adamo veramente come fango, invece di Eva la sfida di più perché è più spirituale, più simile a lui, più simile agli angeli. Questo dice il padre Bojorge, la donna è più simile all'angelo. Quindi l'origine diversa parla di una certa perfezione della donna. Sì? Bene. Ancora di più. E qua penso che sarete anche d'accordo. La complessità diversa. Voi vi offendete se vi dico che la donna è più complessa del maschio? Vi offendete o... È vero o no? È vero, no? Ma perché? Perché è più complessa? Perché la donna è chiamata davvero a dedicare le sue energie a comprendere come sta Adamo. La donna al maschio, però diciamo Eva Adamo doveva avere certa capacità di percezione, doveva rendersene conto in maniera intuitiva per sostenere Adamo lì in quelle cose che non corrispondono a lei, però che farà Adamo, ma lei deve aiutarlo a che realizzi questo. Come il nostro angelo custode custodisce soprattutto la nostra anima e perciò ha un'idea più fine della grazia, evidentemente. Ha un'idea più chiara del peccato, un'idea più chiara del diavolo, un'idea più chiara della dannazione. E perciò, siccome ha questa idea più chiara, è più attento per impedire
nella misura in cui lo lasciamo, impedire il mio peccato. La donna doveva essere creata così, sì? Con una certa disponibilità, sia Adamo sia ai figli. È chiamata a generare altre persone, a dedicarle tutte le sue forze, tutte le sue energie. Sì? Perciò la donna, siccome è più complessa, può fare diverse cose allo stesso tempo, i maschi no. No, a volte possiamo fare una, e a volte facciamo nessuna, no? Sai, tipica situazione marito e moglie. Che è successo? Niente. Perché non parli? Perché non vuoi parlare. In che stai pensando? In niente. E la donna dice questo soggetto non parla, non capisce nulla. L'altro sta dicendo questa soggetta parla, vuole parlare. Quindi alla fine è perché si è semplicemente diversi, no? Dico cose che mi dicono le ragazze della scuola. Voi maschi, no, qua da noi si litiga, si discute, voi maschi un pallone siete tutti d'accordo. È così, non c'è nessun dubbio. È più semplice il maschio della femmina, è fuori dubbio. Questo significa però, io vi dico veramente, è un esempio magari troppo meccanico. Voi con gli esempi dovete distinguere quello che è uguale a quello che è diverso. Però se io, che ne so, questo è stato fatto in maniera apposta per poter scrivere, quindi ha diverse componenti che mi permettono di scrivere, sì? Questo ha diversi componenti, questo computer, molto di più, è molto più complesso perché la funzione è migliore. Il fatto di essere complesse, attenzione, non significa che per quello si sia necessariamente meno virtuosa o più, che ne so, o più da disprezzare, al contrario, no? Io non mi ricordo se non era un autore cattolico, mi sembra, però si usa anche a livello cattolico, detto ai maschi, la donna non deve essere capita, deve solo essere amata. Perché? Perché un maschio difficilmente capisce quello che c'è nel pensiero della donna, nella immaginazione, nelle emozioni, no? Io mi ricordo, ero seminarista, mia sorella piangeva. Che è successo? Niente. Senti, raccontami, sono tuo fratello, sono qui per aiutarti, raccontami. Niente. Senti, non si piange per niente, capisci? O mi racconti come stai? Mi guarda, cos'è la donna? Scusami. sono uscito correndo. Non devi approfondire. Non so che c'era, però non ho mai voluto sapere. Quindi, che vogliamo dire? Che sì, che la donna è più complessa perché è più complesso essere a servizio di uno che ha una missione di uno che ha la missione. Il fatto è vero che Dio forse ha dato al maschio questa trasmissione della grazia e perciò forse questa missione che Dio affida al maschio non affida direttamente alla donna, ma la affida in maniera subordinata a quello che farà il maschio, perciò Dio parla con Adamo, se vuoi pensare. No, parla con Eva attraverso Adamo, però. Però questo non neanche significa che sia necessariamente più perfetto, perché il verbo si è fatto carne, questa è un'idea mia, poi alcune cose sono da studiare ancora. Il verbo si sia fatto carne designa la parte inferiore dell'uomo. Perciò che Dio si sia fatto uomo potrebbe indicare che si è fatto nella parte della umanità meno perfetta, che è quella maschile. Potrebbe anche significare questo, no? Non significa necessariamente che per quello il maschio sia superiore alla donna, no? Quindi, io insisto, per la destinazione, per il modo di essere della donna, la donna è più perfetta del maschio. Ma, dico con tutta sincerità, siccome noi siamo nati, scusate, questo era prima, no? Siccome noi siamo nati sotto il peccato originale, necessariamente quella ferita è più nella donna che nel maschio. Questo è ciò che vedremo un po' più avanti, perché la donna è più perfetta. A me, quando uno vede queste femministe, una volta stavo vedendo in Argentina le autoconvocate, donne proprio diaboliche, proprio però di una
cattiveria, di una malizia, così urlando, però insulti in una maniera così brutta. E tu ti rendi conto che il drago andò a far guerra alla donna, dice il libro dell'Apocalisse, alla donna. Certo che era la donna che sta per partorire, che è la Madonna, ma anche alla sua discendenza, no? Ma che dica questo significa che evidentemente il diavolo ancora parla prima con la donna e poi con il maschio, attraverso la donna. E quindi il problema di virilità io lo attribuisco forse all'azione del diavolo sulle donne. Vi ricordo una frase che dice Sant'Ignazio di Loyola nel libro degli esercizi, che comunque non vi spaventate perché sarete anche d'accordo quando li farete, adesso forse, però Sant'Ignazio dice, quando mette l'esempio come il diavolo agisce nell'anima, dice, il diavolo si comporta come una donna. Una volta io stavo parlando di questo, era un gruppo di donne, no? Perché la donna, dice Sant'Ignazio, se il maschio diventa poco virile, la donna dice questo è mio, e quindi comincia a aggredirlo, il maschio ancora di più, e dice Sant'Ignazio la ferocia della donna aumenta e la sua malizia, bene così il diavolo. E io guardo, stavano tutte le donne, mi guardavano tutti arrabbiatissime, dico, no, la donna cattiva, dico, ma è che è vero che è la donna sotto il peccato originale, ma è vero che il diavolo preferisce attaccare la donna prima del maschio perché è più simile a sé in qualche maniera. San Luigi Maria dice che in qualche maniera il diavolo odia più alla Madonna che a Cristo sotto qualche aspetto. Però quando dice la donna ti schiaccerà la testa, quindi è la donna chiamata a schiacciare la testa del serpente. Quindi Maria e le altre donne. Bene, diciamo qualcosa ancora sulla complessità. Io rido da solo, voi mi dovete... L'anima è forma... No, il tema è che una volta mi hanno chiesto di fare sostituto in un'università. E c'era, io dovevo insegnare filosofia della natura e c'era un seminario. Il titolo del seminario era La donna. Era di Edith Stein. Io rido solo, voi scusatemi. E allora mi ricordo che sono andato e io dico, devo fare lezioni di un tema che non conosco, poi la donna, dico, che posso dire? Allora ero arrivato in ritardo e sento voci femminili che ridono, dico, ma saranno tutte femmine, evidentemente la donna, di chi altro? Allora apro la porta così, era 2 suore dell'istituto e 50 maschi. Ricordo che si sentiva odore a maschi, perciò dico, non mi aspettavo questo in un seminario sulla donna. Allora, Edith Stein ha scritto un libro intitolato proprio così, La donna, che lei considera la donna in quello che è e in quello che è rimasta sotto per il peccato originale. Lei era una grande filosofa, se io dico tra le donne, alcune sono filosofe, lei è una, certamente, no? Ma lei dice questo, la donna è conformata per essere compagna dell'uomo e madre degli uomini, per questo scopo il suo corpo è particolarmente dotato e a questo scopo si confanno anche le particolari caratteristiche della sua anima. Io oggi nella prega vi dicevo, la donna rallegra più di solito del maschio, genera un ambiente più familiare, più amorevole. Normalmente, non dico la donna, non dico la Chiara Corbella, che la donna normalmente virtuosa, necessariamente così, perché è una questione già naturale, non solo soprannaturale, molto di più soprannaturale. Per esempio, e lei quando parla dell'interesse della donna, cioè creata per aiutare Adamo, ciò che non ha vita, la cosa in sé, non le interessa solo in quanto serve al vivente, alla persona, non in se stessa. E a ciò è connessa un'altra caratteristica, l'astrazione, il pensiero astrattivo del maschio, lo dice una filosofa, in ogni senso è lontana dalla sua natura. Ciò che è vivo e personale è oggetto delle sue cure, è un tutto concreto e deve essere tutelato e sviluppato nella sua completezza. Bene, abbiamo avuto un problema.
la caduta di Adamo ed Eva. Questo cambia tutte le cose. Noi abbiamo parlato del piano divino, ma questo forma parte della rivelazione. Io vi ricordo, una delle cose che più dovete ammettere da cattoliche è il dogma del peccato originale. L'unico dogma che non ha bisogno di essere dimostrato, è evidente. Il castigo che ricade su Adamo, qual è? Con il sudore del tuo volto mangerai il pane, finché tornerai alla terra, perché da essa sei stato tratto. Polvere tu sei e in polvere tornerai. Il maschio, quindi, che doveva dominare la natura, adesso è lui dominato dall'istinto, dalla sua animalità. Il maschio è più animale della femmina. È così. Lui però non era il piano originale di Dio. Cioè, il maschio è più istintivo, diciamo parole più teologiche, è più bestia, non è molto teologica, però più animale, è così, no? È più dominato dagli istinti dell'animalità. La virilità diminuita, la capacità di proteggere, di guidare, di sacrificarsi, no? La virilità è una virtù naturale come la femminilità, no? Però quando si perde la grazia, ancora questa virilità diminuisce notevolmente. Diventa meno religioso. Voi pensate che nel piano originale Adamo è più religioso di Eva. Adesso la donna è più religiosa, perché in Adamo si è spaccato l'amicizia con Dio in maniera più diretta. Siccome era più diretta la sua relazione con Dio, allora si è spaccata in maniera più forte, più diretta. Quindi è meno religioso. Allora ricordate la sentenza. Sudore del volto, sei polvere, tu sei e in polvere tornerai. Guardate invece il castigo di Eva, è molto più spirituale anche il castigo. Moltiplicherò i tuoi dolori e le tue gravidanze, con dolore partorirai figli, ma non si tratta di dolori solo fisici del partorire, ma è il dolore dell'educazione, della manutenzione dei figli. Verso tuo marito sarà il tuo desiderio, ma egli ti dominerà. Quindi, dolore spirituale riguardo ai figli anche. Dolore di comportamento dei figli. Eva conosceva il bene. Adamo e Eva conoscono il bene e il male. Conoscendo il bene, tutta la sua emotività, tutta questa capacità, perché la donna ha una conoscenza invece non astratta, ma intuitiva, come diceva Edith Stein, no? Conosce il singolare, sì? Però lo conosce immediatamente. L'uomo, astratto, lo conosce però discorsivamente, ragionando da un passo all'altro. La donna ha quella velocità, sempre mia madre, vai a prendermi dalle cose. No, mamma non c'è. Sì, c'è, vai e sei lì. Ho cercato, non c'è. Vengo io, eccolo qua. Perché? Perché la donna per il particolare ha una conoscenza più veloce, più immediata. La donna si rende conto quando dello stato d'animo dell'altro molto più del maschio, no? I maschi a volte non ci rendiamo conto di nulla, proprio di niente di quello che succede attorno a noi, perché non è il nostro modo di essere neanche, no? E perciò molto spesso a noi i sacerdoti ci dicono: padre, lei è arrabbiato per tale cosa? No, veramente no, perché non mi rendo conto di certe cose, no? Quindi la immaginazione della donna, quindi, se conoscere il bene, è tutta felicità e tutto. Però dal momento del peccato originale, la donna conosce anche il male, e questo è motivo di paure. Tutto questo modo di essere acquista una nuova modalità. Adesso la donna non solo è piena di gioia, ma è piena di paura, di tristezze. La donna soffre molto più del maschio perché ama di più del maschio, perché è creata per amore. E perciò soffre di più, perciò il maschio molto spesso non capisce, perciò il maschio a volte non si fa carico, perché non si rende conto, no? Di questo. Questo è il peccato principale, cioè questa è la condanna principale, lo nota molto il padre Bococchi. Così come il maschio, no? Anzitutto fa fatica a pregare, molta più fatica di pregare della donna.
nel caso della donna che era rivolta ad aiutare Adamo, adesso il fatto di aiutare Adamo lei lo vede come una minaccia per sé. Se io aiuto il maschio, io vengo meno, io non sono amata, io non sono considerata. Perciò la paura, il terrore o l'odio femminista della donazione della donna, quando è la vera grandezza della donna donarsi all'altro, no? E qui forse già mi schierete, forse voi qualcuno sì, ma bisognerebbe pregiare. Bene, siete sotto il peccato originale anche voi, e quindi è normale, no? Però è così. La paura di donarsi al bene dell'altro per paura di perdere me stessa, dice la donna, no? Se io Perciò, tutto il modo di gradire al maschio, tutto il modo di rallegrare il maschio, la donna lo usa ma per sé. La vanità, no? Per cercare se stessa, no? O tutto il modo certi modi di provocare, di vestire, di scherzare, per essere lei considerata. Non perché l'altro, diciamo l'altro, non il maschio necessariamente, perché l'altro sia meglio. No? E quindi la vanità, l'egoismo, le critiche, l'odio verso l'altro è la caduta peggiore della donna. La donna è più maliziosa nei giudizi quando la donna si fa prendere dal peccato originale. Non sto dicendo che tutte le donne siano così. Sto dicendo che il peccato originale tenta la donna in questa maniera, no? Quindi che la donazione sia qualcosa di cattivo. Il Papa Francesco una volta, il giorno della donna, che non mi ricordo che giorno è, aveva messo un messaggio, la bellezza di donarsi. E hanno massacrato donati tu, le dicevano tutte le femministe, io non mi dono a nessuno. Come dicen, las empoderadas, la indipendente, io sono... Come si usa in spagnolo? Usan empoderada o indipendente, così la donna che è da sola. Adesso ci sono donne che si sposano con se stesse, non so se avete visto. Io mi amo, mi sposo bene, e qua. E questo. Io non dico che voi vi sposate con voi stesse, però un po' sì, un pochino sì. Quando voi vi cercate egoisticamente, quando pensate egoisticamente, è questo il problema. È questo. Non è questa la vostra vocazione, non è questo a cui tendete. È il peccato originale che ha deformato. Sì? Se voi vedete, stiamo considerando molto di più questo del maschio, perché è più complessa la situazione. Bene, io quanto tempo parlo? No, è che non mi sono controllato. Quanto? Ok, quindi le sue caratteristiche di bellezza, di sensibilità, sono usate per egoistica soddisfazione personale. Addirittura, perciò vi dico, addirittura il fatto di veder soffrire sia altre donne o al maschio in generale è più grave di quello che sembra. Il fatto di avere tutta quella percezione, quella intuizione per fare critiche, per mormorare, è più grave di quello che sembra. È più simile al diavolo, che è spirito di ripiegato su se stesso, egoismo, no? Il diavolo non vuole fare i conti con Dio, non vuole riferirsi a un altro, e perciò si chiude in se stesso e preferisce l'inferno. Il diavolo sceglie l'inferno sapendo che era l'inferno, sapendo quello che avrebbe sofferto, ma preferisce l'inferno a donarsi a Dio. No? E la donna imita questo, la donna cattiva. Parlo sul serio, la donna cattiva con l'egoismo imita questo. Voi non vi dovete spaventare se io dico questo, non significa che siete condannati a questo. Sto parlando della donna che non vuole essere virtuosa, sto parlando della sfida che avete voi donne. Quindi è più perfetto il maschio e la femmina? Forse la femmina, però non so se vi conviene. È complicato, perché la caduta di ciò che è più perfetto è peggiore, è più drammatica. Bene, come vi dico, i dolori di Eva, perché per la conoscenza del bene arriva l'amore, per la conoscenza del male, la tristezza, la paura, l'ira. La donna, in quel modo intuitivo, non conosce solo il bene di Adamo. Dopo il peccato conosce anche il male. Adamo morirà. No? Il tuo cuore andrà verso tuo marito, ma tuo marito anche morirà. Tuo marito ti può anche tradire, tuo marito può essere violento, e quindi paura, e non mi dono, mi chiudo. No?
Bene, questo già l'abbiamo detto, perché Satana parla prima con Eva, la donna è un nemico più pericoloso per essere più spirituale, facendo cadere la donna alla fine fa cadere tutto il piano divino. E così è riuscito. Adamo era più religioso di Dio. Esistono però donne che sono tutto il contrario e quindi uno non deve credere che la donna sia questo mostro, ma se non è virtuosa lo è. Purtroppo, insisto, la degradazione della donna è molto peggiore della degradazione del maschio. Quella degradazione del maschio è anche brutta, è anche abominevole. Quella della donna è di più, somiglia di più al diavolo quando la donna è proprio degradata. Guardate le femministe in grado massimo, sì? E voi però vedete che in voi non ci sia un'ombra di questo, no? Però ci sono donne così. Bene, Edith Stein considera quindi anche la caduta del peccato originale, no? E lei dice, anche per il peccato originale, infatti, anche sulle particolari attitudini femminili, grava quella macchia che ne impedisce lo sviluppo pieno e che se non trova ostacoli porta a degenerazioni tipiche. Quando la malizia non trova ostacolo, no? L'orientamento verso la persona è soggetto a una malsana ipertrofia. Da una parte si presenta come inclinazioni ad occupare e preoccupare se stessi e gli altri, ma della propria persona. Vanità, brama di lode, di riconoscimenti, sfrenata mania di intromettersi, dall'altra come eccessivo interesse per gli altri, curiosità, pettegolezzo, bramosia, indiscreta di penetrare nella vita intima altrui. In rapporto con gli altri comporta la inclinazione all'attaccamento, a sequestrarli, molto al di là di quanto sia la funzione materna. Le amiche è mia. Tu sei mia amica, non sei amica degli altri, sei mia amica. Non guardare l'altra amica, guarda solo una amica. Questo è un po' così, o no? E quindi, e perciò, perché guardi l'altro e cominciano tutte le confabulazioni, tutte le idee, allora guarda l'altra perché l'altra, allora me la prendo con l'altro. Bene, e questo è il peccato originale, no? La compagna e compartecipe, che così era il piano, diventa così una importuna guastafeste, che non sa aspettare la maturazione lenta e silenziosa. A volte anche uno, per esempio, la mamma vuole proteggere il figlio, lo protegge, non lo fa vivere, non lo fa respirare, no? Non sa aspettare la maturazione lenta e silenziosa, come a noi succede molto spesso che ti vengono a dire dobbiamo sistemare tal cosa urgentemente, però aspetta, esiste la gradualità nella vita, no? Esiste, quindi non si può sistemare tutto in un minuto, no? Che perciò non favorisce lo sviluppo ma lo inceppa e impedisce. Al posto del servizio amichevole subentra la volontà di dominare. Quanti, dice lei, matrimoni infelici, quanta incomprensione tra madri e figli ormai cresciuti sono da attribuire a questa degenerazione delle proprietà dell'animo femminile. Vediamo, e questo mi è venuto in mente così, però si può ancora migliorare. Segni di mancanza di femminilità. Anzitutto, imitazione del maschio. Ragazzi che vogliono imitare i maschi. Perché i maschi fanno quello? Io lo vorrei fare perché tu non sei maschio, perché lo devi fare quello che fa il maschio? Per esempio la volgarità, la violenza. No? Io andavo io a una scuola, voi non potete immaginare le ragazzine che c'erano lì quando io ero prima di entrare in seminario, no? Una volta che ho fatto uno scherzo a una, mi ha sputato. Belle ragazze. A questo livello, sto parlando di gente di una certa complessità. Ma la volgarità in una donna lo fa per imitare il maschio. Uno non tende a quello. Una donna non tende a questo. A essere più animale. Il maschio sì. Una parolaccia in un maschio va bene, forse non si deve dire, ma in una donna è molto più brutta, molto più sgradevole. L'egoismo, l'utilitarismo. Allora Giovanni Paolo II diceva qual è il contrario dell'amore. Per esempio, se io vi dico qual è il contrario del bene, il male. Il contrario dell'amore? No.
Giovanni Paolo II diceva l'utilitarismo, cioè uso l'altro per sentirmi meglio. Sono amica della mia amica perché mi fa ridere. Sono amica della mia amica perché mi dice che io sono brava. Se non mi dice questa, lasciamo, cambio amica. Cioè, questo è il contrario del vero amore. Amo l'altro se l'altro mi dà. No, amore significa donazione all'altro per l'altro stesso. Non significa donazione all'altro perché l'altro mi serve. No, non è così. Io non escludo, lo abbiamo detto oggi, che siamo nati anche per essere amati. E questo bisogna percepirlo. No? E voi, le suore, devono cercarlo evidentemente in colui che le ama in maniera infinita, Gesù Cristo stesso, che in maniera diretta e singolare le chiama a questo amore incondizionale che solo chi lo sperimenta lo capisce, evidentemente così. Le ragazze però devono trovare un maschio che li ami veramente, cioè che sia pronto a sacrificarsi per loro, non che mentre sei bella io sto con te. Non è così. Bene, le gelosie, pettegolezzi, malizia nei giudizi. La donna ha quella capacità di giudicare però per aiutare, non per essere cattiva. È una corruzione totale, è un capovolgersi. Perciò San Tommaso d'Aquino dice che l'uomo cattivo è peggio delle bestie, perché un animale non va contro la sua natura, ma l'uomo, la donna sì. La donna può andare contro la sua natura e quindi può usare di tutti i doni che ha ricevuto per il male. La vanità, l'arte di gradire ad uso personale. Non parliamo dell'immodestia, che è un modo di denigrazione della donna già totale, cioè il fatto di considerarsi nulla, di considerarsi semplicemente qualcosa che deve suscitare concupiscenza nell'altro. E così ingannarsi sentendosi apprezzata. La immodestia è parte del peccato originale, magari in maniera più elevata. Disprezzo alle virtù femminili, per esempio, io non dico voi, però esistono tante ragazze, anche cattoliche, che per esempio disprezzano la vita consacrata, la suora. Care ragazze, ve lo dico con tutta sincerità, se lo scopo della donna è amare, ognuna deve seguire la vocazione propria, nessuna sceglie o decide quale vocazione avere, questa la sceglie Dio. Però oggettivamente, a livello oggettivo, chi è chiamata a essere consacrata è chiamata a una femminilità in grado massimo, perché è la donazione totale, la donazione di ogni cosa, anche della propria bellezza. Per esempio, per me i capelli miei non mi interessano molto, però una donna sì, mi sembra. E quindi, per esempio, si rinuncia anche ai capelli. E io so che per una donna questo è rinunciare a qualcosa di grande. Bene, allora la religiosa che si consegna a Gesù Cristo in una maniera totale porta la sua femminilità in grado massimo. È così. Se una di voi che è chiamata al matrimonio ha le suore, è segno di poca femminilità, segno che non apprezzi neanche tu la virtù femminile. E se non la apprezzi, pensi che la vivi? No. Vedi, la degradazione. Voi paragonate, che ne so, paragonate questo. I maschi, io parlo tra i cattolici, non parlo tra i mondani, che è evidente, no? I mondani disprezzano anche la mamma cattolica, no? O i mondani disprezzano il sacerdozio, però tra i ragazzi cattolici al prete forse lo apprezzano di più che forse le ragazze cattoliche la suora, no? Perché non si apprezza la suora? Per mancanza, per il peccato originale, che degrada. È così. Perciò io parlo a livello oggettivo, ognuna segue la vocazione che Dio le ha dato. Non sto dicendo adesso tutte dovete diventare suore, ma tutte voi dovete apprezzare una suora e imitare il modello della suora. La suora poi deve essere coerente, perché la donazione di noi stessi è un esercizio quotidiano, no? Non è che sei suora, ecco, fatta, no. Uno deve ancora, anche noi preti, è così. Sono prete? No. E ogni giorno impegnarsi per donarci veramente, no? Interamente. Bene, caratteristiche della vera donna sono quelle che mi sono venute in mente. Evidentemente il modello è la Madonna Santissima, ama in maniera disinteressata, cioè cerca il bene degli altri
e si fissa sul bene degli altri. Si dona senza riserva per il bene dell'altro. Guardate le mamme sono, neanche si rendono conto, ma psicologicamente, affettivamente, hanno non so. Ieri sono stato a casa di, quello che conoscete, Lautaro e Antonella, no? Dice Antonella che ha un radar che... E in un momento si alzano le bambine, dico, ma come te ne sei accorta? È così, è una cosa intuitiva, però non dico magica, ma è quasi. Perciò usa di tutte le sue doti di conoscenza, di bellezza, per il bene dell'altro. La vera donna produce pace, allegria, bellezza attorno a sé. Necessariamente attorno a sé c'è una sorta di attrazione. E non è la bellezza fisica necessariamente. La bellezza fisica può portare anche dispiacere attorno, no? Il padre Loring sempre racconta, per esempio, il padre Loring è un sacerdote spagnolo che parlava con una forza, con un'energia, ma era anche un po' sordo, quindi urlava tantissimo. Allora diceva in un momento, io ho visto Madre Teresa, Madre Teresa, bruttissima, diceva, ma quanto era attraente, diceva. E c'erano, non so che era un incontro di persone famose, e quindi dice che le altre attrici, modelli, erano tutte trascurate quella volta, tutti a guardare Madre Teresa, che si diceva, basta così, brutta, proprio brutta, diceva così. E tutti attorno a lei, tutti a guardare lei, tutti a voler salutarla, tutti a voler essere guardati da lei. Questa è la donna, vedete? Questa è la donna che produce questa attrazione, no? E quindi io so che tra di voi apprezzate la vita religiosa, questo è un buon segno, perché si apprezza la femminilità che si dà nella vita consacrata, no? Per esempio, perché a volte nella società si critica la suora? Sapete da dove prende origine questo? Da un diavolo che si chiamava, era il conte di Sade, era durante la rivoluzione francese, un pervertito mentale totale che diceva che tutto era la ricerca del piacere, no? Dice, arriva talmente, da lì viene la parola sadico. Questo conte di Sade diceva, quando il piacere è più grande è quando fai soffrire l'altro, e lì provi il piacere più grande, e soprattutto quando è la maggiore sofferenza nell'altro, quando l'altro è anche innocente. Voi potete credere che è molto conosciuto, studiato, si rappresentano le sue opere, no? Bene, quando l'altro è innocente. Perciò, chi era il simbolo dell'innocenza? La suora. Allora da lì nascono certi romanzi proprio denigranti delle suore, completamente della suora. Perché? Perché si vede anche più del prete forse, in quanto alla verginità, a questa fioritura dell'amore veramente sposalizio, e quindi far soffrire la suora produceva questo piacere. Questo, che è diabolico, è molto contagiato, no? Nella società. Voi evidentemente dovete allontanarvi da questo. Vabbè, questo è un testo che non importa. C'è il libro che il padre Guerra sempre consigliava, Luce delle montagne, di questo ragazzo, così, che in un momento vede alla sua zia, che era una donna di campagna e lavorava nella montagna, e lo dice, io vedevo che mia zia, lui era un ragazzo della città, no? Dice, ma mia zia mi attirava, dice, ma non capivo perché, no? E poi dice, non sarei capace di spiegarvi una donna sposata, no? Una donna che lavorava a casa, non faceva altro, no? Non sarei capace di spiegare cosa sentì in quel momento, ma c'era qualcosa in quella donna che mi rese felice fin dall'inizio. La sua presenza reale era tanto bella e confortante quanto splendente. Una volta in salotto poté osservarla più da vicino, la sua faccia era fresca e gaia, ma si poteva notare su di essa la debole traccia lasciata dalle preoccupazioni della vita matrimoniale e della maternità, del lavoro costante e dai molti sacrifici nascosti. I suoi occhi brillavano di vita e luce, in loro si poteva leggere la sublime storia dell'amore di una mamma. Ogni cosa in lei portava il marchio della santità, era quello che la faceva apparire così bella, così giovane, così pura. Non potevo capire in quel momento cos'era. Sentii istintivamente che doveva essere qualcosa di veramente santo. Realizzai che mia madre non possedeva quello, comunque era buona e gentile. Più tardi scoprì la ragione.
La madre di Hans portava Dio nella sua anima con incrollabile forza e fedeltà. Riceveva la Santa Comunione ogni mattina. L'ineffabile bontà e amore di Dio abitavano nel suo cuore e lei a sua volta irradiava quella felicità a suo marito e ai suoi figli. Se voi notate, la grandezza di questa donna era l'amore che aveva per Dio e per i suoi figli. Per un amore talmente femminile che davvero la faceva splendere di una luce particolare. Bene, se amiamo Dio, dice San Tommaso, ci divinizziamo, perché chi si unisce al Signore diventa un solo spirito con Lui. Ho finito, ragazzi.